la taglia possiamo ancora farla se mi armo bene come si chiama? pallone, pieni cazzo di piastra e sto pieno sto pieno sono qua eccolo la crackato crackato mi sta pushando sono giù arrivo ti sto pushando fatto quanto? anche questo l'ha suckato dove cazzo è? sotto sopra di te si qua crackato grande io mi prendo uov c'è gente dietro avvicinamento rapido tenda di mi allargo in rientro scelto uno l'altro l'altro è dentro l'edificio è uno è uno dove? sei qua dietro il camion camion anche questo l'ha suckato vengo lì da te vengo lì da te che mi devi faremo mamma mia mi sta per scopare lo dico io mi devi prendere l'arma mia figlio di puttana sei preso l'arma mia dal mio wasp qua c'è una maschera vedetela che se non moriamo eccolo qua rimane un attimo un volo rimane in volo dove scende? minchia l'ho preso la taglia esattamente dovevo andare io qua dove? crackato stunnato mi ha fatto uscire non può scappare mi ha fatto uscire hai dato il suo edificio qua è sopra sopra crackato one shot l'hai suckato credino pagliaccia l'hai suckato ok i guavaggiamenti guarda qua ti lancia uno oh mi sparano c'è gente davanti a me qua buio smoke si tra la squadra è nella zona sicura si ho visto visto ci siamo ci siamo installi tutti e due eeeh che arma c'ha ce l'ho già ce l'ho già una porco dio oh io non mi affassio più oh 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 ti tiro sul volo qua ci scama Scome Ho preso la team Sono entrambi qua, stanno salendo Uno l'ho messo a terra Uno l'ho fatto L'altro dove è andato? È uscito Fatto Porco di un altro team Porco madonna Che arma aveva questo? Era questo? Baspi? No, no, no Porco dio Porco Porco dio Ma questo dove è uscito? Mannaggia la madonna Oh, un altro team Ho fatto Mamma mia Porco dio Si sente un cazzo No, non si sente mai niente Poi mi sono sceso Mi ha sparato un altro ancora da più lontano Perché Ci hanno lotti la mamma vergine Dio Ha Spontato un'altra cosa Non fottuto E infatti Gatti in arrivo Ce n'è uno sotto Sei sopra? Dio Porco C'è le dimensioni imminenti Ti aspetto No, ma affatto Però rinasciamo Dovremmo rinascere Dovremmo rinascere Perché c'è le dimensioni imminenti C'è me ha fatto con lo strike lui Va Vabbè Eeeh Andiamo qua Dove? Ma davanti a gente è nata La Eh Ha glitchato sotto Sotto la Ce l'abbiamo davanti Dove? Raggiungete la zona sicura Ha stornato E davanti a me Sparto E l'ha preso in gola Aspetta Aspetta Stai coperto che Tiro un bombardamento Nell'ultimo cerchio Tipo Qua Non andare Cioè io non posso andare avanti Tiro un fumo per me E per te Sì Vai vai Mi tiri su? Non mi alzo Adesso sei i tre primi cinque Qua dentro Andiamo sotto Stiamo al muro Ora che li incontriamo Sono qua Capri me Scala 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 caccato È proprio Sta salendo Sta salendo accucciato Sta salendo accucciato Non ci credo Sei un grande simo Sei un grande simo Sei un grande simo Guardate che partita Abbiamo fatto Madonna puttana No questa Questa la sapevo tutto Questa è una partita memorabile Porco dio Che duet Che duetti Oh Chia come mi eravete bastanti a rubare le armi agli altri Dio cane Eh le armi comunque so Sì so devastanti Se state bene so devastanti So devastanti Dio cane oh Allora leader degli assist Blah E io Si era alzato inoltre che finì a terra Sub Abbiamo fatto Allora Allora Allora